e voglio adorare te. Da te prendo forza, oh Dio, in te sol posso riposare. Sei tu sol ciò che cuore mio brama e voglio adorare te. Padre Celeste, ti ringraziamo per la tua benignità, per il privilegio di poter stare ancora una volta dinanzi a te per ascoltare la tua parola. Padre, noi lasciamo l'atmosfera nelle tue mani. Fa sì, Padre, che quando noi usciremo da qui possiamo dire come i nostri fratelli che hanno camminato con te sulla via di Maus. I nostri cuori non ardevano in noi mentre lì ci parlava cammin facendo. Padre, fallo per noi mentre siamo radunati qui. Possa tu benedire anche i miei fratelli che sono seduti nel mondo invisibile per ascoltare questa predicazione. L'atmosfera è nelle tue mani, Padre. Nel nome di Gesù Cristo. Amen. Non c'è mai stato un giorno come in questo per me. Non c'è mai stato un giorno come questo che vedo. Non c'è mai stata una luce che brilli così chiara come in questo giorno. Questo giorno glorioso, poi che Cristo rivela se stesso a me e aperto i miei occhi ed ora io vedo la sua parola in me diventa realtà in questo giorno. Questo giorno glorioso, poi che Cristo rivela se stesso a me e aperto i miei occhi ed ora io vedo la sua parola in me diventa realtà
Daniele capitolo 7. Leggeremo dal versetto 9. Daniele 7, leggiamo dal versetto 9. Io continuai a guardare e vidi collocare dei troni e un veiardo sedersi. La sua veste era bianca come la neve e i capelli del suo capo erano simili alla pura. Fiamme di fuoco erano il suo trono, che aveva ruote di fuoco ardente. Un fiume di fuoco scaturiva e scendeva dalla sua presenza. 1000 miglia lo servivano, 10.000 miliardi gli stavano davanti. Si tiene giudizio e i libri furono aperti. Prendiamo anche secondo Tessalonicesi. Secondo lettera di Paolo ai Tessalonicesi, capitolo 1, leggiamo dal versetto 5, è una scrittura che noi conosciamo. Questa è una prova del giusto giudizio di Dio, perché siate riconosciuti degni del regno di Dio per quale anche soffrite. Poiché è giusto da parte di Dio rendere a quelli che vi affliggono afflizione. A voi che siete afflitti, riposo con noi quando il Signore Gesù apparirà dal cielo con gli angeli della sua potenza, in un fuoco fiammeggiante, per fare vendetta di coloro che non conoscono Dio e di coloro che non obbediscono al Vangelo del nostro Signore Gesù. Essi saranno puniti di eterna rovina, respinti dalla presenza del Signore e dalla gloria della sua potenza, quando verrà per essere in quel giorno glorificato nei suoi santi e ammirato in tutti quelli che hanno creduto, perché la nostra testimonianza in mezzo a voi è stata creduta. Amen. Che Dio vi benedica. Potete accomodarvi. E che Dio possa benedire ognuno di voi. Voglio prendere qualcosa nel libro delle 7 epoche. Stiamo parlando del trono bianco e come l'abbiamo avuto come premessa, sappiamo che il trono, questo l'abbiamo detto tante volte, il trono non è una sedia. Quando parliamo del trono bianco sappiamo che non è una sedia bianca. Quando abbiamo letto nel libro di Daniele che c'è un veiardo o un veiardo che è un anziano che è seduto sui troni che sono collocati, sappiamo che non è un uomo con una barba bianca, con i capelli bianchi, come ce l'hanno fatto vedere nei disegni dei testimoni di Giova o in tanti libri ecclesiastici, che c'era un vecchio seduto su una sedia e intorno a lui ci sono degli angeli che volano. Quelli sono i pensieri umani, ma quando la parola di Dio fu rivelata abbiamo capito perché i libri i misteri devono essere rivelati al tempo della fine. E sappiamo tutti che l'uomo ha camminato nelle ombre, nei miraggi. L'uomo ha sempre camminato cercando di presumere, ma quando siamo arrivati al tempo della fine e che i sigilli sono aperti, allora capiamo che non c'è più da immaginare, ma viviamo nella realtà delle cose. Allora sappiamo che il trono bianco, e quando siamo saliti per andare a vedere il trono bianco al tempo di Mosè, abbiamo capito che a Kades Barnea non è che c'era una sedia bianca che era lì che giudicava il popolo, no, ma che c'era un profeta. E Mosè era il trono di Dio all'epoca, perché tramite la bocca di Mosè è stato pronunciata su Israele e la benedizione e la maledizione. Quando hanno rifiutato il rapporto dei 10
quando il popolo si è opposto, quando 10 predicatori che sono andati sulla terra promessa e che hanno visto tutto quello che è stato promesso, hanno visto la realtà, hanno visto che è un paese che esiste, hanno visto che è un paese realmente dove scorre latte e miele. Tutto quello che Mosè, il profeta, aveva detto a loro, l'hanno visto. Ma sul terreno c'erano i figli di Anak, ci sono dei giganti sul terreno, ci sono i giganti sulla terra. E quando i 10 predicatori hanno parlato della bellezza del paese, ma 10 di loro hanno detto, però ci sono i giganti e loro sono più potenti di noi non possiamo vincere perché sono più giganti. E sapete che al tempo di Noè pure ci sono dei giganti, e i giganti al tempo di Noè dove sono venuti? La Bibbia ha detto, possiamo leggere nella Bibbia come hanno avuto dei giganti al tempo di Noè. Prendete con me la vostra Bibbia nel libro della Genesi, vediamo come i giganti sono venuti sulla terra. Sappiamo già che è una storia che è iniziata dal giardino dell'Eden, che abbiamo avuto un serpente che era un gigante, ma al tempo del diluvio mi sembra nel libro Genesi capitolo 6 possiamo leggere un po' come i giganti sono venuti sulla terra, come è stata fatta i giganti. Quando gli uomini cominciarono a moltiplicarsi sulla faccia della terra e furono loro nate delle figlie, avvenne che i figli di Dio videro che le figlie dei uomini erano belle e presero per moglie quelle che si scelsero fra tutte. Il Signore disse, lo spirito mio non contenderà per sempre con l'uomo, poiché nel suo traviamento egli non è che carne, i suoi giorni dureranno quindi 120 anni. In quel tempo c'erano sulla terra i giganti, e ci furono anche in seguito, quando i figli di Dio si unirono alle figlie dei uomini. I giganti sono avvenuti quando i figli di Dio si sono uniti con le figlie dei uomini. Questi sono gli uomini potenti che fin dai tempi antichi sono stati famosi. Dunque i giganti apparvero quando i figli di Dio si sono uniti con le figlie dei uomini. E prima di fratello Branham, quando l'hanno preso quella scrittura ai teologi, hanno detto che sono gli angeli di Dio che sono scesi nella carne umana e hanno sposato i figli degli uomini per avere figli. Ma quando viene William Branham dirà no, i figli di Dio sono i figli di Seth, dunque della linea di Adamo, che hanno lasciato la loro posizione della scrittura per andare con le figlie degli uomini, cioè con i figli di Caino. Hanno sposato i figli di Dio, hanno cominciato a fare matrimonio con i figli di Caino. Allora è lì che abbiamo avuto i giganti intellettuali. Perché quando parliamo dei giganti, talvolta noi vediamo gli uomini che sono grossi, che possono alzare delle pietre. Ma qui abbiamo ancora dei giganti sulla terra oggi. E i giganti che abbiamo sulla terra oggi non sono uomini che hanno i muscoli grossi, che possiamo immaginare Ercole, che solleva da lui solo una roccia. No. I uomini giganti che abbiamo sulla terra oggi sono i giganti intellettuali. Sono dei predicatori anche.
Abbiamo tanti giganti sulla terra oggi che vi dimostreranno tante cose nel modo intellettuale. È lì i giganti oggi che abbiamo sulla terra. Dunque i giganti, quando voi mescolate la parola di Dio con i credi, allora avrete un gigante. È mescolate, perché è stato un mischio qui tra la razza di Caino e la razza pura di Adamo. Voi sapete che Caino non è figlio di Adamo. Sapete che Caino non è figlio di Adamo. Perché quando Abele è morto, Dio ha messo un altro figlio al suo posto che si chiama Set. E Set ha portato avanti la linea di Adamo. E il primo omicidio che fu commesso sulla terra è stato nella linea di Caino. Tanto Caino lui stesso è stato lui che ha fatto il primo omicidio e nella sua linea abbiamo avuto il primo omicidio. E se abbiamo avuto sulla terra la prima persona che ha preso 2 mogli, è stato sempre nella linea di Caino. Ma la linea di Adamo, e se voi leggete la vostra Bibbia, la Bibbia non ha mai detto che la linea di Caino seguiva la parola di Dio. Ma se leggete la vostra Bibbia, lo possiamo anche vedere queste cose qua. Quando voi prendete, per esempio, la genealogia di Adamo, voi vedete che non mi ricordo più quando hanno detto che poi gli uomini hanno cominciato a adorare Dio, discendenti prendendo genealogia di Adamo, Genesi capitolo 4 versetto 25. Adamo conobbe ancora sua moglie ed ella partorì un figlio che chiamò Set. Perché ella disse: Dio mi ha dato un altro figlio al posto di Abele che Caino ha ucciso. Anche a Set nacque un figlio che chiamò Enos. Allora si cominciò a invocare il nome del Signore. Dunque il nome del Signore, hanno cominciato a invocare il nome del Signore nella linea di Adamo, ma non nella linea di Caino. Dunque quando i figli, e voglio leggere anche una citazione qui, perché i giganti sono stati sempre e i giganti saranno sempre. I giganti sono stati, ma un giorno arriveremo alla fine della storia dei giganti. Perché quando Israele ha conquistato la terra promessa, hanno ucciso i giganti che sono i figli di Anak. I giganti erano sulla terra. Nel mondo, nell'opuscolo del dolore di parto, paragrafo 172, William Branham dice: nel mondo della Chiesa oggi ci sono 2 sistemi che operano. Ascoltate molto attentamente ora. Adesso voglio vedere se direte amen a questo. Ci sono 2 sistemi che operano nel mondo della Chiesa oggi. Mi toglierò questo da addosso, poi l'avrò completato. Tutti noi sappiamo che la parola di Dio è il sistema denominazionale. Ecco i 2 sistemi. I 2 sistemi hanno iniziato il loro percorso dal giardino dell'Eden, Caino e Abele. I 2 sistemi hanno camminato sempre nel corso degli anni. Nel tempo del nostro Signore Gesù Cristo avevamo Gesù e Giuda, erano tutti e 2 lì. Quando Giuda è morto e Gesù Cristo pure è andato via, sono ritornati tutti e 2 sulla terra. Gesù nella forma dello Spirito Santo e Giuda nella forma dello spirito anticristo. I 2 spiriti hanno camminato sempre, ma non cammineranno sempre per l'eternità, perché un giorno, e siamo a quel giorno, perché sto parlando del trono bianco, e perché il giudizio deve avere luogo, e la zizzania, che è lo spirito anticristo, deve essere tolto.
non cammineremo sempre insieme. I due sistemi che ci sono, tutti noi sappiamo che è la parola di Dio e il sistema denominazionale. Ecco i due sistemi. Ok? Ci sono due sistemi all'opera, proprio come erano loro, Giacobbe e Esaù. I due sistemi, Giacobbe e Esaù, sono due sistemi. Giacobbe era un uomo spirituale e Esaù era un uomo carnale. E loro due combattevano sempre, come Caino e Abele. Caino e Abele andavano nella chiesa dove il pastore era Adamo. E Adamo predicava la parola per tutti e due. Ma uno aveva la rivelazione e l'altro prendeva tutto quello che si predicava nella parte carnale. Ok? Giacobbe e Esaù, uno secondo lo spirito e l'altro secondo la carne. E che cos'è? Esaù e Giacobbe stavano combattendo nelle viscere della madre perfino nel momento in cui nacquero. Giacobbe e Esaù non hanno iniziato la loro battaglia. Hanno iniziato la battaglia quando? Mentre erano ancora nel grembo di Rebecca. Dentro la chiesa Rebecca c'erano le battaglie. E per questo che io non posso accettare dai fratelli, no, siamo tutti uno, dobbiamo... No, le battaglie sono state anche Caino, come si chiama? Giacobbe e Esaù combattevano già. Se voi leggete la vostra Bibbia, Rebecca sentiva una battaglia dentro di lei, e Rebecca significa la chiesa, perché una donna nella Bibbia significa la chiesa. I due membri della chiesa combattevano, uno era spirituale e l'altro era un denominazionale, e la battaglia aveva luogo nel grembo di Rebecca. Allora Rebecca sentiva quella battaglia, è andato a consultare il profeta di Dio e il profeta di Dio gli ha detto: nel tuo grembo, nelle tue viscere, nella chiesa ci sono due sistemi, un sistema che viene dall'eternità e l'altro sistema, un sistema denominazionale, e c'è una battaglia. E per questo che le battaglie devono essere, non crediamo lo stesso messaggio. Anche Esaù, anche Giacobbe, e leggevano gli stessi opuscoli del profeta Isacco, ma c'era la battaglia. Quando il profeta predicava, Esaù pensava che doveva occuparsi fisicamente del padre, ma Giacobbe lui puntava il diritto di primogenito. Dunque i due sistemi sono stati sempre. Ma William Branham ci dirà, ma a un certo momento i due sistemi si devono uno. Ognuno andrà al suo posto. Perché se voi leggete Pietro, che cosa ha detto Pietro? Oggi possiamo leggere un po' la Bibbia. Perché lo spirito anticristo che era in Giuda è andato al suo luogo. Ognuno andrà nella sua patria. Prendete con me nel libro dei Atti. Atti capitolo 1. Spero di trovare la parte che stavo cercando, leggo dal versetto 15. Leggiamo dal versetto 23. Quando dovevano eleggere qualcuno per prendere il posto di Giuda, e Pietro che parla.
Leggiamo dal versetto 21. Bisogna dunque che tra gli uomini che sono stati in nostra compagnia tutto il tempo che il Signore Gesù visse con noi, a cominciare dal battesimo di Giovanni fino al giorno che egli, tolto da noi, è stato elevato in cielo, uno diventi testimoni con noi della sua risurrezione. Essi ne presentarono due, Giuseppe detto Barsaba, che era pronunciato giusto, e Mazzia. Poi in preghiera dissero: tu, Signore, voglio che seguite bene il versetto 24, ora pregano, perché devono mettere qualcuno al posto di Giuda, e hanno presentato due persone. Ora hanno pregato e voglio che seguite la preghiera che hanno fatto. Tu, Signore, che conosci i cuori di tutti, indicaci quale di questi due hai scelto per prendere in questo ministero apostolico il posto che Giuda ha abbandonato per andare al suo luogo. Dunque Giuda è andato al suo luogo da dove egli è venuto. Mi seguite? Giuda doveva andare al suo luogo. Ognuno deve andare al suo luogo. Ognuno deve ritornare nella sua patria. Perché al giorno del trono bianco ognuno deve ritornare nella sua patria. Il trono bianco, quando viene, che cosa fa? E fa uscire la natura di ognuno di noi. Perché Gesù ha detto nella Bibbia che quando lo Spirito Santo verrà, egli vi convincerà per quanto riguarda il peccato e la giustizia. Dunque lo Spirito Santo verrà a uscire, quando viene, è per tirare fuori da noi tutto quello che è falso o tutto quello che è vero. Non è che quando Isacco predicava, la sua predicazione non è che ha fatto qualcosa di nuovo nella vita di Giacobbe. Giacobbe era già nato, perché se voi leggete la vostra Bibbia, voi vedete che Dio aveva detto a Geremia: io ti conoscevo e ti avevo prescelto prima della fondazione del mondo. Non è qualcosa che voi stessi cercate di fare, è Dio che ha predestinato ogni cosa. Dunque, siamo qui ed è detto, ci sono due sistemi all'opera, proprio come erano loro, Giacobbe e Esaù, uno secondo lo spirito e l'altro secondo la carne. E cos'è? Esaù e Giacobbe stavano combattendo nelle viscere della madre. La battaglia inizia nella chiesa. Giuda combatteva già Gesù nella propria chiesa dove Gesù era il pastore. Un giorno Gesù è andato in una casa e una donna è venuta a comprare il profumo più caro e l'ha messo sui piedi, ha pianto ai piedi di Gesù, e Giuda ha detto: oh, perché ha speso tutti quei soldi? Quel profumo lo possiamo vendere per aiutare i poveri. E la Bibbia ha detto, non è che lui si preoccupava dei poveri, Gesù sapeva che lui non si preoccupava dei poveri, Gesù sapeva che lui rubava i soldi della Chiesa, ma Gesù l'ha lasciato là. Gesù non l'ha mandato via. Camminava con Gesù, era un ladro. Gesù lo sapeva. Ma Gesù l'ha lasciato là, perché Gesù sapeva che quando il tempo verrà, egli andrà nel suo luogo. Perché una predicazione lo farà partire. Una citazione farà vedere la sua vera natura. Sappiamo che ci sono delle persone che sono falsi, sappiamo che hanno degli spiriti malvagi, camminano con noi, ma un giorno una predicazione, una citazione, una parola farà sì che faranno il loro cammino e andranno via. E notate che quando quell'uomo ha lasciato Paolo, Demas, Paolo non è mai andato a cercarlo per riportarlo, perché è andato al suo luogo. Avete visto la preghiera? Giuda è andato al suo luogo. Giuda era già falso. La Bibbia ha detto, vi ho detto una volta, che la notte in cui Giuda era nato, i suoi genitori, il suo papà era contento di avere un figlio maschio.
perché avere un figlio maschio in Israele era una gioia per ogni famiglia. Hanno celebrato, l'hanno portato al Tempio. I predicatori dell'epoca, il sommo sacerdote ha presentato Giuda davanti all'Eterno, secondo la legge di Mosè. Ma solo lo Spirito Santo sapeva che quel bambino che stavano presentando davanti a lui era un figlio della perdizione. Sono delle cose che sono dure a predicare, ma è la parola di Dio. Giuda è cresciuto nelle cose della Chiesa. Andava in Chiesa, ascoltava la parola, ha visto i miracoli di Gesù, è stato attirato dai miracoli, è andato nella Chiesa di Gesù e ha preso una posizione. L'amministratore che teneva la borsa dei soldi di Gesù era lui. Per comprare qualsiasi cosa bisogna passare da Giuda. È lui che teneva i soldi, ma nel suo cuore era falso e Gesù lo sapeva. Ma Gesù non gli ha mai detto, vai via Satana, no. Era nel gruppo, andavano dappertutto, qualsiasi cosa davano a Gesù e gli dava. Perché la parte materiale non è quello che conta, ma quello che conta è la parte spirituale. Perché l'uomo, se voi leggete la vostra Bibbia, il giudizio di cui noi stiamo parlando oggi è già iniziato già dal giardino dell'Eden. Quando Dio ha creato, prima di cominciare, c'è stato due movimenti nella creazione. Genesi 1, c'è stato l'uomo fatto all'immagine di Dio, l'uomo è stato creato all'immagine di Dio. E sappiamo che l'immagine di Dio non è la carne. Sappiamo che l'immagine di Dio è spirituale. Quando poi Genesi 2 ci è stato detto Dio ha formato l'uomo della polvere della terra e ha soffiato. Quando si parla del soffio, noi pensiamo che è la respirazione. No. Il soffio di cui si parla è la teofania di Adamo che Dio ha messo in lui. È chiaro? Perché senza la teofania Adamo respirava già, ma è la teofania che ha fatto sì che Adamo è diventato un'anima vivente. Quando si legge il soffio, Branham dice il soffio, che la Bibbia parla non è come i testimoni di Geova l'hanno interpretato dicendo che il soffio è la respirazione. No. Il soffio di cui si parla è la vostra teofania, lo Spirito Santo, l'immagine di Adamo che Dio ha messo in lui. Dio è entrato in Adamo. Allora Adamo poteva dominare sulle altre creature. Dunque, ci sono i due sistemi che combattevano già nella Chiesa. Ma un giorno i due sistemi devono essere separati. E come Giuda, ogni sistema andrà nel suo luogo. Giuda, la preghiera che hanno fatto nel libro degli Atti, è una preghiera ben ispirata. Giuda è andato nel suo luogo. E avevo attirato la vostra attenzione una volta sul censimento che aveva fatto l'imperatore all'epoca. Ognuno deve ritornare nella sua patria. Maria deve andare a Betlemme. Ognuno deve ritornare. Dunque, Giacobbe e Esaù, uno lo spirito, uno secondo lo spirito e l'altro secondo la carne. E che cos'è? Esaù e Giacobbe stavano combattendo nelle viscere della madre perfino nel momento in cui nacquero. E così sono le denominazionali e la parola. Quando parliamo delle denominazionali, la gente guarda ai pentecostali, ai battisti. Io quando predico non parlo dei battisti, perché so che un battista non mi può sedurre. So che un cattolico non mi può sedurre. So che un pentecostale non mi può sedurre.
sono un livello al di sopra di loro. Ma la persona, Gesù ha detto, i due saranno così vicini. Non è così? Da sedurre gli eletti se fosse possibile. Non possono sedurre gli eletti se fosse possibile, perché sarà così vicino. Sarà talmente vicino. Da sedurre gli eletti se fosse possibile. Dunque, hanno la stessa cosa, gli stessi opuscoli, lo stesso profeta, lo stesso linguaggio, ma c'è qualcosa di diverso. È la parte spirituale che conta. Perché man mano che andiamo avanti, la vera natura di ognuno sarà rivelata. E abbiamo detto che la pioggia, quando viene, non è che cambia la natura del seme. La pioggia non è mai venuta e ha preso una pietra per fare della pietra seme. Non esiste. Il nostro Signore Gesù Cristo, tramite tutta la sua predicazione, tramite tutta la sua potenza che aveva, non ha cambiato Giuda. L'ha cambiato? No. Giuda era nato figlio della perdizione. Leggiamo la preghiera di Gesù. Ha detto, non ho perso. Oggi leggiamo un po', perché le scritture mi sembra Matteo, mi sembra Giovanni, là dove diceva, non ho perso nessuno di quelli che mi avevi dato. Se lo trovate mi aiuterete, non mi ricordo il versetto, ma ho detto non ho perso nessuno di quelli là che tu mi avevi dato. Mi sembra deve essere Giovanni 17. Versetto 12. Giovanni 17, versetto 12. Mentre io ero con loro, io li conservo nel tuo nome. Quelli che tu mi hai dati, li ho anche custoditi, e nessuno di loro è perito, tranne il figlio di perdizione, affinché la scrittura fosse adempiuta. Dunque, ognuno seguirà la sua via. Ognuno seguirà il suo cammino. Ognuno a un certo momento la sua vera natura sarà rivelata. Quando Gesù quella notte aveva preso il pane e l'ha messo, perché quando fratello Branham parlava diceva, quando Dio giudicherà la terra, non lo giudicherà tramite una chiesa, non lo giudicherà tramite i cattolici, non lo giudicherà perché voi avete letto gli opuscoli di fratello Branham, o perché avete portato le vostre decime, o avete portato le vostre offerte, o siete stati corretti, avete aiutato un fratello, avete aiutato una sorella. William Branham dice che Dio giudicherà il mondo secondo la sua parola. E quella notte, quando Gesù voleva giudicare Giuda, ha preso il pane e l'ha messo nel vino. Ho sempre attirato la vostra attenzione su questa cosa qua. Non è che Gesù ha comprato un altro tipo di pane. No. È lo stesso pane che gli stessi apostoli, perché se voi leggete la vostra Bibbia, sono gli apostoli che hanno preparato il pane e il vino e l'hanno messo là per fare la Santa Cena. Gesù ha preso lo stesso pane che ha dato a Pietro, che ha dato a Giovanni, che ha dato a Matteo, che ha dato a come si chiama, a Giovanni tutti, è lo stesso pane che ha preso, ha messo nel vino, l'ha dato a Pietro.
Lo stesso pane l'ha messo l'ha messo nel vino, l'ha dato a Matteo. Lo stesso pane l'ha messo nel vino e l'ha dato a Tommaso. L'ha dato a tutti e l'ha dato anche a Giuda. Quando l'ha dato a Giuda, la Bibbia dice che la sua vera natura si è rivelata, cioè Satana è entrato in lui, l'ora è suonato. È la parola. La parola più la stimolazione. Giuda aveva anche bevuto il vino. Lo stesso vino che Gesù ha bevuto, Gesù gli ha dato lo stesso vino. Solo che quello vino, quella stimolazione, ha fatto sì che la sua vera natura. E quando lui si è alzato, Gesù gli ha detto: quello che hai da fare, fallo. Ma gli altri non hanno capito il linguaggio di Gesù. Hanno pensato che Gesù lui diceva di andare a comprare. Vedete come nascono le dottrine? Hanno pensato che Gesù gli ha detto di andare a comprare per aiutare i poveri. Ma Giuda è andato a vendere la parola. Dunque la stessa rivelazione che le persone hanno bevuto le ha portati a vendere la parola. Hanno venduto la semplicità della rivelazione per avere la gloria. E le due combattevano già nelle viscere della Chiesa. Ma a un certo momento ognuno andrà nel suo luogo. Leggiamo qualcosa nelle 7 epoche. Perché le due non cammineranno insieme. Ognuno deve andare al suo luogo. Ognuno prenderà la sua parte. Ognuno dirà: ora dobbiamo andare, perché il giorno del giudizio. E il giudizio come si pronuncia? Quando Gesù, nelle 7 epoche, pagina 340, il mistero. Le parole di Giovanni il Battista, ora voglio leggere un po', seguite un po', leggeremo molto oggi. Le parole di Giovanni Battista, le quali dichiarano così accuratamente il Cristo in relazione alla vera e falsa Chiesa, giungono ora a compimento. Voglio rileggere. Le parole di Giovanni il Battista, le quali dichiarano così accuratamente il Cristo in relazione alla vera e falsa Chiesa, giungono ora a compimento. Matteo 3, 11, 12. Io vi battezzo in acqua per ravvedimento, ma colui che viene dopo di me è più forte di me. E io non sono degno neanche di portare i suoi sandali. Egli vi battezzerà con lo Spirito Santo e col fuoco. Egli ha in mano il suo ventilabro e pulirà interamente la sua aia. Raccoglierà il suo grano nel granaio, ma arderà la pula con fuoco inestinguibile. Cristo, il grande mietitore, sta ora raccogliendo il frutto della terra. Cristo, il grande mietitore, sta ora raccogliendo il frutto della terra. Avete visto un uomo con il vestito bianco che sta raccogliendo qualcosa così sulla terra? Come Dio raccoglie i suoi figli? Come Dio ha raccolto Cornelio? Come Dio ha raccolto come si chiama Zaccheo? Come Dio ha raccolto come l'eunuco etiope? Come l'ha fatto? Tramite la predicazione della parola, tramite dei uomini. Ecco il trono di Dio. Perché Gesù ha detto a loro: se entrate in una città, chi vi accetta, il regno entra in lui, lasciate lui la sua pace. Se lui vi rigetta, il giudice è già sopra di lui. Branham dice qui: Cristo, sappiamo che la parola Cristo significa l'unto.
Perché come mi piace sempre ricordarlo, quando parliamo di Cristo, la gente ha sempre la faccia dell'uomo di Galilea che non conosciamo manco chi è, perché non abbiamo nessuna foto. E vi ho ricordato sempre che Branham ha detto se egli viene con la faccia di Hoffman, lui stesso non lo crederà. Ok. Cristo, il grande mietitore, sta ora raccogliendo il frutto della terra. Egli raccoglie il grano nel granaio tramite il venire per i suoi e ricevendoli per sempre a se stesso. Poi egli ritorna per distruggere gli empi con fuoco inestinguibile. Il mistero delle zizzanie e del grano di Matteo 13, 24 a 30 è ora pure adempiuto. Sapete che Gesù aveva fatto una parabola del grano e della zizzania. E Gesù è ora pure il mistero delle zizzanie e del grano di Matteo 13, 24 a 30 è ora pure adempiuto. Ora Branham ci ricorda quella parabola. Seguite. Egli propose loro un'altra parabola dicendo: il regno dei cieli è simile a un uomo che seminò buon seme nel suo campo. Ma mentre gli uomini dormivano, venne il suo nemico e seminò della zizzania in mezzo al grano e se ne andò. Quando poi il grano germogliò e mise frutto, apparve anche la zizzania. E i servi del padrone di casa vennero a lui e gli dissero: Signore, non hai seminato buon seme nel tuo campo? Come mai dunque c'è della zizzania? Ed egli disse loro: un nemico ha fatto questo. Allora i servi gli dissero: vuoi dunque che andiamo e la estirpiamo? Ma egli dissero: no, non andate a farlo. No, per timore che estirpando la zizzania non sradichiate insieme a essa anche il grano. Lasciate che crescano entrambi insieme fino alla mietitura. E al tempo della mietitura io dirò ai mietitori: raccogliete prima la zizzania e legatela in fasci per bruciarla. Il grano invece riponetelo nel mio granaio. Il grano e le zizzanie, i quali della prima epoca fino ad ora sono cresciuti fianco a fianco, vengono mietituti. Quello che Nicea dichiarò di adempiere si è alla fine adempiuto, con tutta la potenza dell'organizzazione, il potere politico e lo Stato che la sostiene. La falsa Chiesa si stornò da ogni traccia di verità, riprende forza in se stessa e si fa avanti per sradicare per sempre il vero credente. Ma proprio quando ella sta per realizzare il suo codardo complotto, il grano verrà raccolto nel granaio. Dunque, se voi vedete, Gesù ha detto che alla fine del mondo Dio manderà i suoi angeli per raccogliere. Dunque sono dei uomini, sono dei fratelli che vengono per raccogliere. Tramite che cosa? Tramite la predicazione della parola. È la parola che predichiamo perché Gesù ha dato la parola e il vino. Non è che non ha dato il vino a Giuda. Giuda aveva avuto anche lui il vino. E sappiamo che il vino è la stimolazione della rivelazione. Lo stesso vino Pietro l'ha bevuto, ma Pietro è rimasto, Giuda è andato via. Giuda non poteva cambiare la sua stessa natura. Ognuno deve andare al suo luogo e il trono è venuto per questo. La predicazione del tempo della fine, la predicazione della fine del tempi, che cosa fa?
e affinché ognuno possa ritornare nel suo luogo. Noi non predichiamo qualcosa per radunare insieme le persone, ma predichiamo, Gesù ha detto, io sono venuto sulla terra per buttare la spada tra madre e figlio. Gesù ha detto che cosa? Io sono venuto, sono una spada per creare divisione. Magari il papà di Matteo andava dai sacrificatori nella chiesa, aveva il suo pastore. Matteo ha incontrato Gesù, ha seguito Gesù. Va, divisione a casa. Il linguaggio cambia. Avete visto Gesù dire a Matteo di tornare per andare a suo papà? Sì, papà. No, perché per quanto riguarda la rivelazione, non c'è niente che si possono fare. Non c'è niente da fare. E vi ho sempre detto qui che tutte le volte che la rivelazione viene sul campo, quando Esaù ha visto che non poteva niente contro Giacobbe, che cosa ha fatto? Ha detto, lo ucciderò. Allora la madre gli ha detto, fuggi prima. Perché l'ultima arma che hanno per fare, ti uccideranno fisicamente. Per concludere, per farvi vedere tutte queste cose che ho nella Bibbia, prendete con me sempre il libro degli Atti degli Apostoli. Perché il carnale non può vincere lo spirituale, ma arrivato a un certo punto ti uccideranno. Nel libro degli Atti degli Apostoli, oggi abbiamo letto un po' la Bibbia, volevo toccare un punto, ma Dio mi ha portato da queste parti qua, là dove si parla di Stefano, mi sembra Atti capitolo 7. Atti 6, versetto 8. Ora, Stefano, pieno di grazia e di potenza, faceva grandi prodigi e segni tra il popolo. Ma alcuni della sinagoga detta dei liberti, dei Cirenei, degli Alessandrini, di quelli di Cilicia ed Asia, si misero a discutere con Stefano e non potevano resistere alla sapienza e allo spirito con cui egli parlava. Allora instigarono degli uomini che dissero, noi lo abbiamo udito mentre pronunciava parole di bestemmia contro Mosè e contro Dio. Avete capito? Come non riuscivano a resistere, hanno detto sì, abbiamo sentito che lui parlava male di Mosè, lui parlava male di profeti, parlava male del Tempio, parlava male di questo. È lo stesso spirito oggi. Allora istigarono degli uomini, vedete il complotto? Sono dei fratelli, sono dei credenti che leggono gli stessi opuscoli, che leggevano la stessa legge di Mosè. Ma come non riuscivano, non hanno ricevuto la rivelazione di quello che Mosè ha detto, sono rimasti nei riti. Allora che cosa hanno fatto? Allora la Bibbia dice, versetto 10, e non potevano resistere alla sapienza e allo spirito con cui egli parlava. Allora istigarono dei uomini che dissero, noi lo abbiamo udito mentre pronunciava parole di bestemmia contro Mosè e contro Dio. E si misero in agitazione il popolo, gli anziani, gli scribi, e venutigli addosso lo afferrarono e lo condussero al Sinedrio. E l'hanno accusato falsamente davanti al Consiglio mondiale delle chiese dell'epoca. È un predicatore di falsa dottrina. Egli disse che il rapimento è già avvenuto. Egli disse che il millennio è già passato. Egli dice che l'eternità non è un luogo dove stiamo andando, ma l'eternità è Cristo in noi. Egli dice che la resurrezione è già avvenuta.
Paolo ha detto che lo stesso spirito che ha risuscitato Cristo, se in voi siete già risuscitati, e abbiamo dimostrato che questo corpo qua è stato maledetto dal giardino dell'Eden. Dio ha detto tu sei polvere e questo giudizio non è stato mai torto. Dio ha condannato. Branham dice potete chiamarlo nell'opuscolo il seme, la parola parlata è il seme originale. William Branham dirà potete chiamarlo come volete. Questo corpo qua è una combinazione, è qualcosa che è nato tra Eva e Lucifero. Dio non lo prenderà mai. Carne e sangue non entreranno nel regno di Dio. Quando Dio viene per rapire, ognuno viene per rapire la sua natura. E la natura di Dio non è il nostro corpo. La natura di Dio è la nostra teofania. È quello che Dio rapisce. E per aggiungere, quando Branham è andato là, ha detto, vi ho visti tutti. Ma i fratelli erano seduti nelle chiese. I fratelli non sapevano, ma erano tutti lì. Ognuno ha la sua rappresentazione. Ah, Stefano, un predicatore, ha detto che il millennio è già passato. Siamo a Gog e Magog. Siamo a Gog e Magog. E vi ho detto, seguite bene le informazioni alla televisione, alla radio. Aprite bene. Tutto quello che sta succedendo sulla terra. Vi ho detto, e lo ripeto ancora oggi. Tutte le guerre che stanno facendo, vedo delle sorelle, dei fratelli che postano Benjamin Netanyahu farà il terzo tempio e Cristo scenderà nel terzo tempio. Cristo Gesù non scenderà niente là. Scrivetelo bene. Niente, perché Dio non è lì. Perché il vero tempio è la sposa. Amen. Dio non ha niente a vedere con quello che stanno facendo lì. Quello che stanno facendo lì è un affare di commercio. Leggete l'opuscolo, inizio e fine della dispensazione dei gentili. Ve lo ripeto sempre. William Branham ha detto che là Dio ha messo una trappola, là, in Medio Oriente là, nel mare morto. O come lo chiamate, là c'è l'uranio, là c'è il petrolio, là c'è il gas. Tutto questo, Branham dice, quello che hanno trovato là, manco tutta la ricchezza della terra lo possono comprare e tutti lo vogliono. L'Europa ha bisogno del gas. Vogliono fare il loro tunnel per portare il gas fino in Europa. Devono passare per la Siria. William Branham dice è una trappola. È una trappola per tutte le nazioni. Andranno tutti lì. Ed è lì che stanno andando. Branham dice che andrà la Siria, la Turchia, Israele, l'Iran, tutti quei paesi, l'Iran, tutti, piano piano saranno tutti distrutti. La Russia pure verrà lì per l'ultima battaglia. È una trappola. Siamo a Gog e Magog. Siamo a Gog e Magog. E quando si parla di Gog e Magog, siamo oltre il millennio. Sul piano spirituale, Satana è stato slegato, è andato sui quattro canti della terra per raccogliere i suoi sudditi nel porto spirituale, per distruggere la sposa, la parola, il messaggio dell'ora. E è andato a raccogliere chi? I suoi cattolici, i suoi protestanti. È per questo che vi ho detto, ripeto queste cose qua affinché rimane tra di voi. Vedete dei fratelli con gli opuscoli in mano, con un linguaggio pentecostale, con un linguaggio battista, tutte queste cose qua, per fare che cosa? Per distruggere.
vi diranno che c'è una Gerusalemme che sta per scendere là sopra. Vi diranno che c'è un millennium che verrà con un Gesù, come un uomo bianco che passerà sulle strade con la folla dietro a lui. Tutte queste cose qua sono delle fiction. Non esiste. La trappola è già messa lì. E noi siamo seduti come Abramo e vediamo che cosa succederà. Non abbiamo paura della bomba atomica, anzi, quando dicono che devono mandare la bomba atomica, diciamo a loro mandatelo. Perché Elia mi ha detto che la bomba atomica per me è un guadagno. È chiaro? Perché quando hanno preso il mio fratello Paolo e l'hanno portato là per tagliargli la testa, Paolo ha detto, benedetto sia il tuo nome, Signore. Per me la morte è un guadagno. Tutti. Quando William Branham ha detto che la Russia ha la potenza più di tutte le nazioni della terra, tutti ridono. Ah, non è vero, non è vero. Putin ha detto a loro, mettete tutti i vostri sistemi là, di difesa in aria, e io manderò la mia bomba. E voglio vedere se avete la capacità di arrestarlo. Chi ha detto qualcosa? Nessuno. Perché l'America, Branham ha già detto che sono delle scene. Stiamo camminando sulle ceneri. La Germania è cenere, la Francia è cenere, l'Italia è cenere. Tutto è già distrutto. E l'ultima battaglia si sta facendo qui, a Gog e Magog. Mentre stanno combattendo lì a Gog e Magog, qui nel mondo spirituale, Satana vuole farmi capire che dobbiamo volare in aria come nei YouTube. No, non è vero. Non esiste. Dunque, non potendo resistere contro Stefano, che cosa hanno fatto? Hanno istigato dei uomini per dire che Stefano sta predicando falsa dottrina. Vi accuseranno di tutti i nomi. Si siederanno con voi, mangeranno con voi, vi ascolteranno parlare, si alzeranno e vanno là per dichiarare che siete falsi. È quello che hanno fatto con Stefano. E questo ha ucciso Stefano. Perché quando non riescono più a sopportare la cosa spiritualmente, cercheranno un modo per toglierli di mezzo. È lì che siamo arrivati. Dunque, la più grande battaglia, Branham dice qui, perfino Esau e Giacobbe stavano combattendo nelle viscere della madre, perfino nel momento in cui nacquero. E così sono le denominazioni e la parola, che combattono uno contro l'altro. Lo sono stati fin da quando Lutero dapprima portò la prima riforma. Spero sia abbastanza semplice affinché voi possiate comprenderlo. Vedete? Dunque è una battaglia, ma quella battaglia deve finire un giorno, non c'è una battaglia che non finisce. Ognuno andrà nel suo luogo. E quando è che avviene quella separazione? Quando egli viene con i capelli bianchi. Un piede sulla terra, un piede sul mare, il libro aperto, e gli grida come un leone. E il re che grida. Quando il re grida, tutte le bestie, William Brown dice, sono stato nelle giungle dell'Africa, ho sentito la notte, tutti gli animali che facciano, tutti i predicatori che parlano, ma quando il leone ha gridato, c'è stato un silenzio. Tutti, il re ha parlato. E per questo che uno salta di qua, uno salta di là, non ci fa più paura. Perché sappiamo che quando il leone è sceso, tutti i leviti sono usciti dal tempio. E chi ha predicato quel giorno è stato il leone della tribù di Giuda. Che Dio vi benedica. Amen. Asomia,
Se la sua vita vivessi anch'io, oh, quale gioia io proverei. Padre, grazie per la tua parola, grazie per questo tempo glorioso, per queste meraviglie che tu hai messo qui dinanzi a noi, affinché possiamo sedersi intorno a questo tavolo lungo, dove i nostri padri sono seduti, dove Adamo è seduto, Abramo, tutti i santi di tutte le epoche stanno mangiando a questa tavola dove mangiamo anche noi oggi, Padre. Lasciamo il tempo nelle tue mani, se c'è un domani, ritorneremo, canteremo e ci gioiremo nella tua presenza, bevendo questo vino che tu hai messo alla nostra disposizione. Ancora una volta, Padre, ti prego, possa tu prendere cura dei miei fratelli e sorelle. Nel nome di Gesù Cristo. Amen.